ed è il Marocco che viene a filmare per la prima volta all'Albo d'Oro di Pesenzano il trofeo Acqua ed Energia. Giuseppe Soprano a 100 metri dal leader della gara maschile, accogliamo con il giusto applauso, sono loro protagonisti. Vince pettorale 96 Isham Bufar, 30 e 53 per lui, ho sbagliato 7 secondi. Giuseppe Soprano, siamo nell'ottica del 14 per vincitore, 3 e 15 per Peppe, vincitore della maratona di Napoli, 31 e 11 per lui. Prendiamo quella che sarà l'ideale podio allungato. Ricordo che i primi 5 vincono un premio in denaro che non guasta mai. Sta sempre bene, aiuta sempre, perché no? Massimiliano Roccia, lo squalifichiamo subito perché si deve tagliare. Il presidente, attenzione in lontananza, Aik, Youssef Aik dovrebbe essere il più che dal suo mezzo ciecato, ma i ritmi e lo stile. Marco Piccolo e Aik, ma io il mio lavoro, sono 30 anni che lo fa, sono 30 anni, se sbagli i tempi sbagli la testa, un guaia. Youssef Aik, Marco Piccolo l'ho cresciuto, sono il suo allenatore da una vita, con i miei 153. Youssef Aik in terza posizione, eccolo qui, Timmy Laghetto. Youssef Aik, pettorale numero 2. Youssef c'è, eccolo qui, il secondo degli italiani all'arrivo, in proiezione campionato italiano, bella gara oggi. Marco Piccolo, International Security Service, Marco 32 e 40 per te. Media 3. 24 e 5, 3,24 e 7 km per Marco Piccolo, qualche decimo in meno per Youssef Aik. Quest'anno è stato l'anno del saluto di Usain Bolt, più grande velocista della storia dello sport e dell'atletica in particolare. Saverio Giardiello, Gianluca Piermatteo, eccoli qua in zona arrivo, la fatica si fa sentire, ma adesso andiamo a definire le posizioni. Quinta piazza per Saverio, dai Savice, anche domani ci sarà la moglie in gara a Sant'Agata dei Negoti, ci sarà anche lui. L'esercito c'è Saverio per il Monte Miletto di Merandes, Gianluca Piermatteo con nel cuore il suo presidente Antonio, con Peppe, con i ragazzi che non ci sono più, che sono volati via questo mese, Mario Capuani. Ale, Gianluca, forza ragazzi, 33-48 dal via, 3:30 e poco più. Ale Mario Capuani, Cassino c'è, ci saremo prossimo maggio, sarà presentato da voi. Cora Vivi, Giovanni 34 e 08 per te. 3:33 la media per Mario, 3:33,5 per Giovanni. Per quanto riguarda le donne dobbiamo aspettare qualche minuto in più, non ho dei riferimenti crono al passaggio, quindi non m'azzardo a fare una previsione, ma presumo attorno ai 40 minuti finali. Domenico Dettuoni fa parte dello staff dei miei atleti. Ale Domenico, andiamo a chiudere, non mi fai sbagliare, una volta dico, mi fai bruciare. Ale Mauri, andiamo a chiudere ragazzi. Massimiliano dov'è? 35. Via Mauri, benvenuti all'arrivo ragazzi. Venafolo con le sue emozioni a giugno ogni anno. 35-10 dalla partenza. 3:40 la media chilometro Domenico, in zona arrivo gli ultimi 130 metri di gara. Per fortuna il clima ci ha aiutato, è uscito un po' di sole, no? A me la temperatura
Decennio, abbiamo passato un'estate incredibile, consumavo decine di magliette sulla gara. 35,40 dal via. Ale Domenico, forza ragazzi, non mollate, lo so che la mia voce magari può essere un sollievo, ma può essere anche una condanna se si è in fatica. Via Domenico, benvenuto all'arrivo. 35,50 dal via. 3,44 per chilometro ora. Giovanni Tirone, 36 minuti fa è partita la gara. 2160 secondi che vi ha visto protagonisti di proietta questo traguardo. C'è la classifica squadra, è importante, premieremo i primi 5 assoluti, maschile, femminile, società, primi 5 di categoria. Buon caffè che non guasta mai, aiuta sempre. Con arrivi Italo c'è, benvenuto all'arrivo, Tifante Runners. Remo Italo, benvenuto all'arrivo. 36,40, 3,49 la media chilometro ora. Siamo sotto la soglia dei 3,50. Remo, benvenuto, esperto anche di trail. Il trail Calvairano si presenterà il 15 ottobre. Mattina e 15 Casoria. L'8 saremo a Telese. Primo dove sono? Potenza. Mezza maratona del lago. Potenza. Con arrivi da 2 al 6 in giro per l'Italia con mia moglie Adriana, che festeggeremo i nostri 25 anni di matrimonio. Tornerò per sabato perché c'è la conferenza stampa a Telese, poi domenica Sigaretti. Con arrivi le foto di Massimiliano, di Marciano, no, non garantisco qualità, mentre quelle di Sonia sono garantite, e le riprese di Marco. Con arrivi traguardo 37,40 da via. Forza ragazzi, siamo decisamente sotto il muro del 4 chilometro, quando saremo attorno ai 40 l'arrivo della prima donna, ma qui è un azzardo perché non ho dei riferimenti. Crono per le ragazze, percorso difficile, non lineare, quindi bisogna tenere conto anche di questo. Siamo a 38 minuti da via, mancano 20 secondi al muro dei 4 minuti a chilometro. Quando saremo? 38 e 24, la media sarà di 4 minuti a chilometro. 6, 5, 4, 3, 2, 1, già fatto. Complimenti, dovrebbe essere 3,59,8 circa. Con arrivi, attenzione, un colpo d'occhio in lontananza anche per vedere magari la prima delle ragazze, ma dobbiamo aspettare ancora un po'. Tifante Runners con i suoi atleti in zona arrivo. C'è Massimo Giunta in zona traguardo. Alle ragazzi benvenuti, il piacere di avervi qui con noi. All'arrivo la gara femminile, ci sarà lotta tra le sorelle Palomba, Francesca, penso 8 minuti e mezzo, 2 minuti. Francesca Filomena, Anna Bornaschella del team di Venafro e Katie Barbati. Staremo a vedere. Dai che siamo sotto i 40, è sempre un bel muro da battere. Siamo a 39 minuti e 30 secondi da via. Via Antonio. Erat, benvenuto all'arrivo. Venafro, quanti ne sono ragazzi di Venafro? Anna Bornaschella a traguardo. In segreteria i chip in segreteria, la regina della prima edizione del trofeo Acqua ed Energia. Team di Venafro, sarò felice il presidente. E chi lo tiene stasera? Eccola qui, bionda come me, capelli lunghi come me, vince Anna Bornaschella. Grande Annetta, 40,17 per te, grande Anna. Katie Barbati seconda, grande Katie, c'è stata lotta fino alla fine.
ragazze, incredibile evoluzione, Anna Bonnaschella e Katy Barbati, 4:12 la media chilometro, che non è niente male su un percorso come questo. Ale Peppe, alle ragazzi, benvenuti all'arrivo, complimenti a voi. Prendiamo l'arrivo delle sorelle Palomba, ma staremo qui a commentare ogni singolo atleta all'arrivo. Giorgio c'è, stasera tempo di una cena a volo, domani mattina si va a Montesacco, vedrai Montesacco domani mattina? Fate foto. Allora ecco arrivi, benvenuti al traguardo. Ecco, se fosse il campionato del mondo di atletica ti avrebbero squalificato. Numero 41 e 30 da via. Ai campionati europei squalificarono un atleta francese per questo gesto, aveva vinto la medaglia d'oro. Con arrivi, Ale Peppe, Forza Giovanni, l'esercito c'è Peppe, tra una missione all'estero e un'altra, ogni tanto viene a gareggiare, eccolo qua, e ieri sera è stato con me fino alle 2:30 stanotte. Benvenuto all'arrivo Peppe, grande, San Marco Evangelista c'è, zona Reggia di Caserta, dove ci sarà la mezza maratona, c'è Filomena Palomba all'arrivo. Mezza maratona terza domenica di novembre. Filomena Palomba, i ragazzi di Venafro in zona arrivo. Filomena benvenuta, Francesca la sorella a 80 metri, terza e quarta donna, Filomena Palomba, Francesca Palomba. Benvenuta Filomena, le sorelle Palomba che si allenano in zona Castellammare di Stabia, la città di Raffaele Viviani. A lei Francesca, benvenuta all'arrivo. Prossima dottoressa Francesca in zona arrivo. Complimenti Francis, Francesca, benvenuta all'arrivo. 43 minuti dal via, 18, 4 e 29, la media chilometro per loro. Con arrivi, benvenuti ragazzi, bello sentire l'applauso che non deve mancare ad ogni atleta all'arrivo. È tutta una conquista, al di là del crono, è piacere di esserci, piacere dell'atletica, piacere delle emozioni. Pasquale benvenuto all'arrivo, complimenti Giosuè, Alelello, forza ragazzi, non si molla mai, siamo a 44 minuti dal via, poco sopra il muro dei 4,30 km. Gruppo giudici gare Caserta, grazie a Pasquale Pizzano, Sonia Damiano, garepodistiche.com, le classifiche, le foto, le emozioni anche dell'articolo che scriverò magari stasera su podistidoc.it con le foto di Marciano Pilla. Siamo a 44 e 20 da via. Forza ragazzi, siamo sotto i 45, è un time di riferimento per l'anno prossimo. 70, 70, 155, 178. Sabatino Teresa, grande Terry, benvenuta a traguardo Teresa. Teresa, se non sbaglio dovrebbe essere la quinta donna, confermi Sonia. Teresa Galano c'è, eccola qui. Terry, la penisola sorrentina, Sorrento con Enzo al suo fianco, grande Teresa nelle prime 5, quinta all'arrivo, 44 e 58 per lei, anche sotto il muro dei 45 minuti dal via, 4 e 42 di media, 4 e 41 di media chilometro, che non è niente male. Via Luca, grazie al sindaco, al delegato allo sport di Pesenzano, grazie alla comunità di Pesenzano, grazie a chi ci sta dando una mano.
45,30 da via. Grazie all'Enel, grazie agli sponsor, grazie al team che organizza l'evento, grazie a chi ci ha creduto. Complimenti ragazzi, benvenuti all'arrivo, tifata, ve ne offro le tante emozioni, tanti colori diversi che rappresentano tanti di riferimenti territoriali diversi. Siamo a 46 minuti da via, c'è ancora qualcuno che ha le energie per sprintare. Patrizia, forza ragazzi, sesta donna all'arrivo, ancora arrivi, c'è la classifica squadre, penso che tifata non avrà problemi per la vittoria finale. Ancora arrivi, ancora gara, adesso si inizierà a fare sul serio anche con la preparazione, ci sono le maratone internazionali da vivere. Ancora arrivi, ancora gara, Ale Gennaro, forza ragazzi. Guglielmo c'è, Guglielmo benvenuto. Massimiliano, avete notizie di Massimiliano? Massimiliano della ciao, io scherzo solo con le persone che mi piacciono, se no Massimiliano è nel mirino, così come Marciano. E lui lo sa. Siamo a 47 minuti da via, 4,54 la media chilometro per voi. Ragazzi, è sempre un bel viaggiare, siamo sotto il muro dei 5 minuti a chilometro, ancora 60 secondi, dai che ce la faremo assieme, sotto i 5, che è un bel viaggiare su un percorso difficile come quello di quest'oggi. 43. Aquilino c'è. Grazie, mi stai coccolando stasera. A Caserta poi ci rivedremo la terza domenica di novembre. Alenza, benvenuto all'arrivo Enzina, siamo dai sotto i 48, sotto i 5 Enza, credici, non mollare, forza ragazzi, via Pasquale, Enza, 15 secondi sotto i 5 minuti a chilometro su questo percorso, benvenuto all'arrivo, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, ce l'ha fatta, 48 minuti ora, benvenuti all'arrivo, adesso le ragazze protagoniste con noi. 48,20 da via. Abbiamo una ventina di donne in gara. Naturalmente aspetteremo fino alla chiusura gara, così come giusto che sia. Siamo 49,40 dalla partenza. La fatica si fa sentire, il percorso leggermente in salita nel finale, ma la bellezza di un tracciato incredibile, immerso nel verde. Ancora arrivi, Primenti Benedetta, Natascia c'è all'arrivo, complimenti e grazie per aver scelto il nostro evento ragazzi e ragazze di tutte le età. Abbiamo il grande Vincenzino Cosking, ok Pasqui. Allora, classifica ufficiale, 30,53 per Ishan Buffer, Peppe Soprano secondo, Youssef Faik terzo, Marco Piccolo quarto, Saverio Giardiello quinto, sesto Gianluca Piermatteo, settimo Mario Capuani, ottavo Giovanni D'Arezzo, nono Maurizio Sandro, decimo Domenico Vendettuoli. Ancora arrivi, benvenuto Gaia, complimenti a te, 20 secondi al muro dei 50 dal via, dai ragazzi, 15, dai che ci riusciamo, forza, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 50 minuti da via. Gara femminile, vittoria per Anna Bornaschella, ha preceduto di 6 secondi Katie Barbati, terza Filomena Palomba, quarta Francesca Palomba, quinta Teresa Galano dell'Atletica Scafati.
Antonio, siamo tutti con te. Forza, benvenuto all'arrivo. Allora ragazzi, non vi mandate proprio ora, andiamo a chiudere la gara. Blocchiamo il crono, poi così l'anno prossimo potremo fare assieme delle comparazioni. Massimiliano Terracciano all'arrivo. Segnalo un oggetto non identificato, è il presidente, è Massimo Terracciano, eccolo qua. Tra l'altro è il coordinatore tecnico della gara. Massimiliano ci ha creduto insieme a Terra Felix. Grazie Massi, benvenuto all'arrivo. Marciano a fotografare il presidente Massimiliano Terracciano. 51,10 la via, 5,20 a chilometro Maxi. Allora, commendatore Cavaliere, come ci chiamiamo? Commendatore Antonio la Swiss, grande Antonio, eminenza esagerato, grande Antonio, standing ovation, grande Antonio. Quanti anni? Cinzia Oliva, la mamma di Francesca di Filomena. Cinzia, benvenuto all'arrivo. 3 donne in casa, tutte e 3 che corrono, mamma e le 2 figliole, papà che fa il coach e marito fa il coach. Via Maria insieme lei L'Agostino, c'è l'organizzazione della Seore al Reggia di Caserta. Maria benvenuta, Maria Mozza c'è, Napoli Nord Marathon 52,22 per te. Ora arrivi con la gara, questo è un orario perfetto per correre. Grazie a Ivan per l'amplificazione e grazie a Dylan per le notizie da percorso. Ora arrivi, siamo a 53 minuti poco meno dalla partenza. Forza Giovanni, forza Peppe, Giovanni e Peppe in gara con noi. Peppe, benvenuto all'arrivo. Sto cercando Vincenzo Makowski, categoria 80? 80, no, questo volevo sottolineare. 83 anni, è in gara con noi un 83enne, 83 anni, incredibile, bello vederlo di nuovo con noi. 3 mesi fa purtroppo ha perso la moglie, è tornato a gareggiare e ha scelto presenziale ed è bellissimo averlo con noi, è un signore della corsa da sempre e il suo sorriso è incredibilmente coinvolgente. È una persona eccezionale, è quelle che fanno la differenza nella vita, non solo nello sport. Ancora arrivi, 54 minuti fa è partita la gara, 3240 secondi di emozione, passo dopo passo, metro dopo metro, salita e discesa. Benvenuti all'arrivo ragazzi e ragazze. Graziella c'è, complimenti a te Graziella. 101. Ma qui, quando è arrivati? 129. 129 arrivati su 160 circa partiti. Così mi ha detto Giovanni. Quindi siamo ancora una trentina di atleti all'arrivo. Gennarino, siamo tutti con te. Ale Francesca, potevi scegliere un accompagnatore migliore. Agostino Rossi c'è, direttore insieme a Maria Raffaele della 6 ore di corsa dello spettacolo della Reggia di Caserta. Benvenuti all'arrivo. Complimenti Francesca, complimenti Agostino. Angela, benvenuti all'arrivo. Stavo testando il percorso quando sono arrivato in macchina. Vieni all'arrivo Angela, benvenuta.
grande, 200 c'è, 150. anche a giugno ogni anno, il mio calendario va a gare. Anna, forza Annetta, forza ragazze, benvenuti al traguardo, complimenti ragazze. 103. Che numero è? Che numero è? 160. 56 minuti da via, grazie agli sponsor, grazie alle aziende. Lasciatemi anche salutare e fare pubblicità al ristorante dove lavora mio figlio, Borgo Sorrento, a Sorrento il Borgo. Ora arrivi, benvenuto al traguardo. Se passiamo 56,20 dalla partenza, siamo alle soglie dei 6 minuti a chilometro. Quando saremo 57,36, la media sarà di 6 minuti a chilometro. Quindi ci siamo decisamente dentro. Con arrivi. La canotta verde e nera, i ragazzi del team di Fata in zona arrivo, benvenuto, complimenti, sempre il traguardo dipendentemente dalla pubblica finale. Michela c'è, Claudio Bosco del Casa, eccolo lì Claudio. Telese, ci saremo l'8, avremo anche una sintesi di per la mezza maratona internazionale. Sei il più bravo dei meccanici della Ferrari a cambiare la via. Siamo a 58 minuti da via, poco più di 6 minuti al chilometro, 602, 603, ma poco importa vedervi qui in zona arrivo. Claudio Bosco del Casa c'è, stacanovista delle gare, domani sicuro lo troverò a Montesarchi. Eccolo qui, Claudio benvenuto. Team Liverini, team Telese. Giuseppe, benvenuto Giuseppe armato di cellulare. Giuseppe in diretta via Facebook. Siamo sotto l'ora di corsa. Rosanna Aldo, siamo sotto l'ora di corsa. Che bella Mondragone, diventa ancora più bella il 25 aprile quando la sera si gareggia nel cuore della città. Che bella gara, ho il piacere di presentarla per la sua prima edizione. All'arrivo ragazzi, ragazze, il bello di Presenzano, il bello della gara. Qui il presidente non si contesta, il presidente ha sempre ragione, qualsiasi cosa dica. Benvenuto all'arrivo, complimenti per l'applauso, Aldo, grazie. Anna, Rosanna, Aldo, grazie. Sotto l'ora 59 e 25 dal via. Voi restate perché c'è la cerimonia protocollare, c'è una sagra che seguirà la gara. C'è a novembre arriviamo 146. C'è anche la voce di Gianni Morandi in sottofondo, lontano. E vieni a dirmi al microfono, presidente, vieni a dirmi al microfono.
Allora, emozioni di questa prima volta a Presenzano. Ma è stata una gara bellissima, il percorso bellissimo, molta accoglienza, lì al centro della... Marco, uno spettacolo bellissimo, mi ha colpito molto una persona che stava facendo, una donna anziana, e stava facendo i capelli, è uscita fuori tutta la persona. Io non potrei mai, veramente bella, complimenti. Voglio riportare le parole che disse Pasquale Pizzano alla fine della gara di Mondragone. Me ne torno a casa con una sensazione proprio di benessere, cioè sono stato proprio bene, me la sono goduta. Grazie a tutti i presentati. Alla prossima, ancora più numerosi, complimenti. Un'ora e 02 dal via. Andiamo gli atleti che sono nelle vetrovie, ma qui c'è la vera passione di quelli che non aspirano a un premio in particolare, ma c'è come premio quello più importante, la voglia di esserci, di emozionarsi insieme agli altri, di partire, di vivere anche il momento di fatica, per essere poi pronti a chiudere sotto quest'arco magico che rappresenta gli ultimi istanti di gara, e poi ci si tuffa nel post gara, nel parlare con gli altri, nel confrontarsi con l'arrivi. Benvenuto al traguardo, tifata l'NSC. Carlo pure. No, lo so che c'è stato. Con atleti li aspetteremo tutti. Dicevo lì, la voce di Gianni Molandri che si sente in sottofondo. Atleta che ha partecipato e partecipa a gare soprattutto dalle sue parti in Emilia Romagna. Fatto anche New York più volte. Con arrivi professore Barbati, Umberto Barbati c'è, da sempre la firma di eventi, partecipazione ad eventi che contano. Benvenuti all'arrivo ragazzi, al di là dell'anagrafe, il piacere della corsa. Terra Felix, più Felix di così questa sera, ancora più fertile, ancora più invitante, quella di Presenzano. Benvenuti all'arrivo. Sabatino Umberto, benvenuti a traguardo e posta Presenzano, la prima edizione del trofeo Acqua ed Energia. Acqua, sintesi della vita, per fortuna oggi abbiamo avuto pioggia, anche dalle mie parti, 4 mesi che non pioveva, incredibile. Benvenuti al traguardo, grazie per essere qui con noi. Raffaele c'è, un'ora 03:40 da me. 3:35 di media, 6:35 di media, giusto per avere un parametro, perché ognuno ha un riferimento, ha un proprio tempo, magari quello segnato quest'anno, l'anno prossimo si va a confrontare con se stessi rispetto a questa edizione. Tu lo sai bene perché hai gareggiato per tantissimi anni. Sono quindi dell'organizzatore che hanno fatto non voglio sparare quanti ne sono fatti? A me risultano 160. Troppo giovane la Varella in 150 e mai rossi. Allora su alla. Grazie alla Polizia Municipale, un grazie ai Carabinieri, un grazie alla Protezione Civile, un grazie al team Ambulanza, alla dottoressa Bisceglie, un grazie a chi sta lavorando per noi nell'ombra lungo il percorso. Piacere di dare una mano per il puro gusto di essere co-protagonisti. Un'ora e 05, 65 minuti fa è partita la gara. 3.900 minuti fa, 3.900 secondi fa è partita l'emozione numero 1. Viviana, non mi mollare proprio ora, siamo a 220 metri dall'arrivo. Viviana ce l'ha, non c'è, dai, gli faccio un commento modello internazionale. Viviana ce l'ha, no, ai 200 metri dal traguardo, nonostante la fatica, nonostante l'impegno, Viviana ce l'ha, non ci crede. Grande Vivi,
reduce da Barcellona, Viviana Celano alla zona arrivo, e soprattutto reduce da casa mia dove abbiamo avuto la festa di Potisti Rock ieri sera, la serata con presidenti e organizzatori a Tenese ieri sera. Marito Enzo Lamura ad accompagnare la bella Viviana in zona arrivo. Viviuccia c'è, siamo un'ora e 06 dalla partenza. Sono da sempre parte integrante delle organizzazioni, quelle a livello top in Campania e non solo, curano gli allestimenti. Eccolo qui Viviana Celano. No, le gambe si rifiutano di andare là. Viviana Celano, grande Vivi, 20 metri all'arrivo, sono gli ultimi metri per Viviana Celano, siamo in zona di guardo sotto Marco Brooks, 1 ora 06 e 34, si merita così il ristoro post gara. Grande Viviuccia. Vincenzino Makowski, grande, benvenuto all'arrivo. A 200 metri dal traguardo uno straordinario 83 Henning. Questa è la sintesi dello sport, la sintesi della corsa a qualsiasi età. A lui Vincenzo è una firma d'autore da sempre nella corsa in Campania, il dottor Rinaldi ad accompagnarlo. Bello l'applauso della squadra, bello l'applauso di Presenzano. Chiudiamo con lui la gara, poi avremo la cerimonia protocollare. Vincenzo c'è e qui l'emozione si fa ancora più grande, al di là della vittoria di Buffar, al di là della vittoria di Anna Pamaschella. Questa è la vittoria più grande di chi fa lo sport, quale esempio, riferimento per tutti. Grande Vincenzo, bentornato in gara, ti voglio con me tutte le domeniche a gareggiare insieme a noi. Ciro, grazie per averlo accompagnato, dottore. Vincenzo Makowski, Ciro Rinaldi all'arrivo, grande, l'applauso di tutti, l'emozione più grande, complimenti.